lecun lezione lecun lezione lecun lezione lecun lezione lecun lezione ball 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 essere stod città stod città stod città stod città ven amico ven amico ven amico ven amico from a partire dal from a partire dal from a partire dal a partire dal a partire dal bene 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 bra bene hey ciao hey ciao hey ciao hey ciao here qui here qui here qui po vilket set come po vilket set come po vilket set po vilket set come lecun lezione lecun lezione vol palla vol palla vora essere vora essere stad città stad città ven amico ven amico fron a partire dal fron a partire dal bra bene bra bene hey ciao hey ciao qui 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 på vilket sätt come io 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 parco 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 spela giocare spela giocare spela giocare spela giocare vetenskap scienza vetenskap scienza vetenskap scienza vetenskap scienza se vedere se vedere si vedere tacca grazie tacca grazie tacca tacca grazie io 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 Permettere Trevlig Simpatico Trevlig Simpatico Parkera Parco Parkera Parco Spela Giocare Spela Giocare Vetenskap Scienza Vetenskap Scienza Se Vedere Se Vedere Tacka Grazie Tacka Grazie Till A Till A Till A Till A Upp Su Upp Su Upp Su Upp Su Varma Caldo Varma Caldo Varma Caldo Varma Caldo V Noi V Noi Noi V Noi V Noi Tu Do Tu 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 Brur. Fratello. Brur. Fratello. Brur. Fratello. Controlliera. Dai un'occhiata. Controlliera. Dai un'occhiata. Class. Classe. Classe. Venire. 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 Till. A. Till. A. Upp. Su. Upp. Su. Varma. Caldo. V. Noi. V. Noi. Välkommen. Benvenuto. Välkommen. Benvenuto. Du. Tu. Du. Tu. Brur. Brur. Fratello. Brur. Fratello. Controlliera. Dai un'occhiata. Controlliera. Dai un'occhiata. classe. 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 Komma. Venire. Komma. Venire. Ursäkt. Ursäkt. Scusa. Ursäkt. Scusa. Ursäkt. For. Per. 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 Ha. Avere. Ha. Avere. Ha. Avere. Ha. Avere. Lysna. Ascolta. Lysna. Ascolta. Lysna. Ascolta. Lysna. mezzo moron mattina mor madre mor madre frökan perdere alla tutti alla tutti la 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 mattina madre perdere alla tutti jag själv me stessa och e och e och e och e namn nome namn nome namn nome namn nome nu nuovo nu nuovo nu nuovo nu nuovo tänka immaginare tänka immaginare tänka immaginare tänka mattina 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 whal buco whal buco Hall Bucco Fast Solido Fast Solido Fast Solido Fast Solido Clianning Vestito Clianning Vestito Clianning Vestito Clianning Vestito Konstnär Artista Konstnär Artista Konstnär Artista Konstnär Artista Ett huvud Avanti Ett huvud Avanti Ett huvud Avanti Ett huvud Avanti Och E Och E Namn Nome Nome Nui Nuovo Nuovo Tänka Imaginare Imaginare Tänka Imaginare Maskin Maskina Maskin Maskina Hål Bucu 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 Fast Fast Solido Fast Solido Clianning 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 Konstnär Artista Ett huvud Avanti Ett huvud Avanti Hemlighet Segreto Hemlighet Segreto Hemlighet Segreto Hemlighet Segreto Subtrahera Sottrarre Subtrahera Sottrarre Subtrahera Sottrarre Subtrahera Sottrarre Contorist Impiegato Contorist Impiegato Contorist Impiegato Contorist Impegato Stor Grande Stor Grande Stor Grande Stor Grande Steka Friggere Steka Friggere Steka Friggere Steka Friggere Hamburgar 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 Lämna Partire Lämna Partire Lämna Partire Lämna Partire Veg Parite Veg Parite Veg Parite Veg Nessuno Nessuno Ingen Nessuno Upfina Inventare Upfina Upfina Inventare Upfina Inventare Upfina Inventare Subtrahera, sottrarre, contorist, impiegato, contorist, impiegato, stor, grande, stor, grande, steka, friggere, steka, friggere. Hamborgare, hamburger, hamburger, lämna, partire, lämna, partire, vägg, parete, vägg, parete, ingen, nessuno, ingen. Nessuno Uppfina Inventare Uppfina Inventare Popolare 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 enkel semplice enkel semplice enkel semplice Enkel, semplice, gelm, casco, gelm, casco, gelm, casco. Copla om, rilassare, copla om, rilassare, copla om, rilassare. Reserva, skorta, uvon, supra, uvon. Sopra, uvon, supra, uvon, supra, uvon, supra. Polamia, essere d'accordo, polamia, essere d'accordo. Polamia, essere d'accordo, volsam, violento. Polamia, essere d'accordo, volsam, violento. Polamia, volsam, violento. Becampa, combattimento. Becampa, combattimento. Becampa, combattimento. Populare, popolare. Populare, popolare. Enkel, semplice. Enkel, semplice. Helm, casco. Helm, casco. Coppla om, rilassare. Coppla om, rilassare. Reserva, skorta. Reserva, skorta. Ouvon, sopra. Ouvon, sopra. Ousicht, opinione. Ousicht, opinione. Polamia, essere d'accordo. Polamia, essere d'accordo. Volsam, violento. Volsam, violento. Becampa, combattimento. Becampa, combattimento. Plaz, posto. Plaz, posto. Plaz, posto. Plaz, posto. Glida, scivolare. Glida, scivolare. Glida, scivolare. Skyvolare. Brand, fuoco. brand, fuoco, brand, fuoco, brand, fuoco, stolt, orgoglioso, stolt, orgoglioso, stolt, orgoglioso, Hest, cavallo, Hest, cavallo, Hest, cavallo, Bibliotec, Biblioteca, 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 Biblioteca Differenza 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 Nogot Nulla Nogot Nulla Nogot Nulla Nogot Nulla Volontär Volontario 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 Fantastiskt Stupefacente Fantastiskt Stupefacente Fantastiskt Stupefacente Fantastiskt Stupefacente Plaz Posto Plaz Posto Glida Glida Scivolare Glida Scivolare Brand Fuoco Brand Fuoco Stolt Orgog Stolt Stolt Orgoglioso Hest Cavallo Hest Cavallo Bibliotec Biblioteca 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 Skilln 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 Differenza Differenza Nogot Nulla Nogot Nulla Volontär Volontär Volontario Volontario Fantastiskt Stupefacente Fantastiskt Stupefacente Rad Riga Rad Riga Rad Riga Rod Riga Big Nod Costruzione Big Nod Costruzione Big Nod Costruzione Big Nod Costruzione Visca Susurro Visca Susurro Visca Susurro Visca Susurro Fortfarande Ancora Fortfarande Ancora Fortfarande Ancora Fortfarande Ancora Aktivitet Aktività Aktivitet Aktività Aktivitet Aktività Aktivitet Aktività Diagramm Grafico Diagram Grafico Diagram Grafico Diagram Grafico Held Sanutare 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 Hink Secchio Secchio Hink Secchio Hink Secchio Hink Secchio Tuff Difficile Tuff Difficile Tuff Difficile Tuff Difficile Malted Pasto Pasto Maltid Pasto Maltid Pasto Pasto Rod Riga Rod Riga Dignad Costruzione Byggnad Costruzione Viska Sussurro Viska Sussurro Fortfarande Ancora Fortfarande Ancora Aktivitet Aktività Aktivitet Attività Diagram Grafico Diagram Grafico Held Susanne Sanutare Held Susanne Sanutare Hink Secchio Hink Secchio Tuff Difficile Tough Difficile Maltid Pasto Maltid Pasto Avfall Rifiuto Avfall Rifiuto Avfall Rifiuto Avfall Rifiuto Fasch Fasch Fresco Fasch Fresco Fasch Fresco Vod Cura Vod Cura Vård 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 Cura Miljö Ambiente Miljö Ambiente Miljö Ambiente Miljö Ambiente Vård Inquinare For Uriana Inquinare For Uriana Inquinare For Uriana Inquinare Vinna Vincere Vinna Vincere Vinna Vincere Vinna Vincere Vincere Hälsa Salute Salute Hälsa Salute Hälsa Salute Huvud Principale Cura Vinna Linsm decent Hälsa Vod kleinen Naomi Vic Gary Vcket Eng coloca Vincere V لو V V V V V V V V V Scodespelare Attore Scodespelare Attore Scodespelare Attore Scodespelare Attore Avfall Refiuto Avfall Refiuto Färsk Fresco Färsk Fresco Vård Cura Vård Cura Miljö Ambiente Miljö Ambiente Förorena Inquinare Förorena Inquinare Vinna Vincere Vinna Vincere Hälsa Salute Hälsa Salute Huvud Principale Huvud Principale Ingeniör Ingeniare Ingeniör Ingeniare Scodespelare Attore Scodespelare Attore Forskare Scienziato Schenziato Foskare Scienziato Foskare Scienziato Foskare Schenziato esempio soldat soldat futuro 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 natura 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 natura, natur, natura, vext, pianta, vext, pianta, vext, pianta. respect, rispetto, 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 veld, selvaggio, veld, selvaggio, veld, Selvaggio Wild Selvaggio Webplatz Posto Webplatz Posto Webplatz Webplatz Posto Foschere Scienziato Foschere Scienziato Engel Angelo Engel Angelo Exempel Esempio Exempel Esempio Soldat Soldato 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 Framtida Futuro Framtida Futuro Natur Natura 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 Vext Pianta Vext Pianta Respet Rispetto Respeto Wild Wild Selvaggio Wild Selvaggio Webplatz Posto Webplatz Posto Rum Ries Riesp Riesp Sej Riesp Riesp Sej Riesp Sej Riesp Sej Billetto Storlek Taglia Plast Plastica Plast Plastica Plast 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 Plastica Orte vinna Riciclare Orte vinna Riciclare Orte vinna Riciclare Orte vinna Riciclare Vibland Qualche volta Vibland Qualche volta Vibland Qualche volta Vibland Qualche volta Vanlit Generalmente Vanlit Generalmente Vanlit Generalmente Vanlit Generalmente Doortid Passato Doortid Passato Doortid Passato Doortid Passato Uomo d'affari Direktör Direttore Direktör Direttore Direttore Direktör Direttore Reste sei Rosa Reste sei Rosa Billett Billetto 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 Storlek Taglia Storlek Taglia Plast Plastica Plast Plastica Ote vinna Riciclare Ote vinna Riciclare Vibland Qualche volta Vibland Qualche volta Vanlit Vise Generalmente Vanlit Vise Generalmente Doortid Passato Doortid Passato Affersman Uomo d'affari Affersman Uomo d'affari Direktör Direttore Direktör Programmerare Programmatore Programmerare Programmatore Programmerare Programmatore Programmerare Programmatore Advocat Avvocato Advocat Avvocato Advocat Avvocato Advocat Avvocato Shope Center Centro commerciale Shope Center Centro commerciale Shope Center Centro commerciale Shope Center Centro commerciale Click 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 scol ciotola scol ciotola scol ciotola scol ciotola scrat ridere scrat ridere scrat ridere scrat ridere Herr, Signore, Herr, Signore, Herr, Signore, Herr, Signore. Tvål, Saponie, Tvål, Saponie, Tvål, Saponie, Cocca, Torta, Cocca, Torta, Cocca. Torta, Casta, Gettare, Casta, Gettare, Casta, Gettare, Programmerare, Programmerare, Programmatore, Advocat, Avvocato, Advocat, Avvocato, Köpcenter, Centro Commerciale, Köpcenter, Centro Commerciale, Clic, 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 Scol, Ciotola, Scol, Ciotola, Scrat, Ridere, Scrat, Ridere, Herr, Signore, Herr, Signore, Tvål, Saponie, Tvål, Saponie, Cocca, Torta, Cocca, Torta, Casta, Gettare, Priangere, Grotta, Piangere, Grotta, Viug iud, Rumore, Viug iud, Rumore, Viug iud. Rumore. Giud. Rumore. Gud. Dio. Gud. Dio. Gud. Dio. Flittig. Diligente. Flittig. Diligente. Flittig. Diligente. Flittig. Diligente. Weder. Tempo meteorologico. Weder. Tempo meteorologico. Weder. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Giur. Himsi. Animale. Gior Animale Gior Animale Gior Animale Moulning Mnuvoloso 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 Dimma Nebbia Dimma Nebbia Dimma Nebbia Dimma Nebbia Bloset Ventoso Bloset Ventoso Bloset Ventoso Bloset Ventoso Banan Banana Banan Banana Banan Banana Banan Banana Grota Piangere Grota Piangere Jud Rumore Jud Rumore Gud Dio Gud Dio Flitig Diligente Flitig Diligente Veder Tempo Tempo Meteorologico Veder Tempo Meteorologico Gior Animale Gior Animale Moulning Nuvoloso Moulning Nuvoloso Dimma Nebbia Nebbia Dimma Nebbia Bloset Ventoso Bloset Ventoso Banan Banana Banan Banana Mude Coraggioso Mude Coraggioso Mude Coraggioso Mude Coraggioso Doctig Intelligente Doctig Intelligente Doctig Intelligente Doctig Intelligente Tör Fortunato Torre Asciutto Torre Asciutto Torre Asciutto Torre Asciutto Dimmig Nebbioso Dimmig Nebbioso Dimmig Nebbioso Dimmig Nebbioso Nevoso Soleg Soleggiato Resa Viaggio Snapped Presto Snapped Presto Snapped Presto Snapped Presto Snirgo B Pupazzo di neve Snirgo B Pupazzo di neve Snirgo B pupazzo di neve mude coraggioso mude coraggioso doktig intelligente doktig intelligente tur fortunato tur fortunato tor asciutto tor asciutto dimmig nebbioso dimmig nebbioso snag nevoso snag nevoso sole soleggiato soleggiato resa viaggio resa viaggio snapt presto snapt presto snagubbe pupazzo di neve snagubbe pupazzo di neve temperatur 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 bligh diventare bligh diventare bligh Diventare Bli Diventare Tro Credere Tro Credere Tro Credere Tro Credere Calender Calendario Calender Calendario Calender Calendario Calender Calendario Cyckel Ciclo Cyckel Cyclo Cyckel Cyclo Cyckel Cyclo Erliga Onesto Aliga Onesto Aliga Onesto Aliga Onesto Soppa La minestra Soppa La minestra Soppa La minestra Soppa La minestra Servitor Cameriere Servitor Servitor Cameriere Servitor Servitor Cameriere Classics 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 Luce del sole. Temperatura. Temperatura. Bli. Diventare. Bli. Diventare. Tro. Credere. Tro. Credere. Calender. Calendario. Calender. Calendario. Cyckel. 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 Erliga. Onesto. Erliga. Onesto. Soppa. La minestra. Soppa. La minestra. Servitore. Cameriere. Servitore. Cameriere. Classisch. Classico. Classisch. Classico. Solschen. Luce del sole. Solschen. Luce del sole. Tur. Fortuna. Tur. Fortuna. Tur. Fortuna. Tur. Fortuna. Lepare. Corridore. Lepare. Corridore. Lepare. Corridore. Lepare. Corridore. Lepare. Corridore. Piovoso. Favola. Favola Favola Bello Favola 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 Nato Fed Neto Fed Nato Fed Nato Tretton Tredici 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 Tredici. Droche. Drago. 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 Snorre. La neve. Snorre. La neve. Snorre. La neve. Snorre. Snorre. La neve. Medielande. Messaggio. Medielande. Messaggio. Medielande. Messaggio. Messaggio. Tur. Fortuna. Tur. Fortuna. Lepare. Lepare. Corridore. Lepare. Corridore. Regnig. Piovoso. Regnig. Piovoso. Fodal. Favola. Favola. Fàbile. Favola. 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 Bello Fodd Nato Fodd Nato Tretton Tredici Tretton Tredici Drake Drago Drake Drago Snö La neve Snö La neve Medielanda Messaggio Medielanda Messaggio Mona Luna Mona Luna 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 Mona Pericoloso Semester Vacanza Semester Vacanza Semester Vacanza Semester Vacanza Riz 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 Inbjudan Invitare Inbjudan Invitare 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 Inbjudan Invitare Invitare Anledning Ragionare Anledning Ragionare Anledning Ragionare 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 Som Som Come Son Som Come Som Come Son Come Verja Verja Scegliere Fall Tenere Holl Tenere Holl Tenere Skynda Fretta Skynda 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 Mona Mona Farlig Pericoloso Farlig Pericoloso Semester Vacanza Semester Vacanza Ris Riso Ris Riso Inbjudan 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 Invitare Anledning Ragionare Anledning Ragionare Som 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 Välja Scegliere Välja Scegliere Välja Håll Håll Ternere Håll Håll Ternere Håll Håll APE MAMLIG MASCHIO SAMPLÀ RACCOGLERE SAMPLÀ RACCOGLERE SAMPLÀ raccogliere, sammla, raccogliere, egg, uovo, egg, uovo, egg, uovo, utfudra, alimentazione, utfudra, alimentazione, utfudra, alimentazione, utfudra, alimentazione, insect, insetto, huvudstaden, capitale, huvudstaden, capitale, huvudstaden, capitale, huvudstaden, capitale, district, quartiere, district, quartiere, district, quartiere, bramma, bruciare, bramma, bruciare, bramma, bruciare, muola, dipingere, muola, dipingere, muola, b, ape, b, ape, mandlig, maschio, mandlig, maschio, sammla, raccogliere, sammla, raccogliere, egg, uovo, egg, uovo, utfudra, alimentazione, utfudra, alimentazione, alimentazione, insect, insetto, insetto, huvudstaden, capitale, huvudstaden, capitale, district, quartiere, district, quartiere, district, quartiere, bramma, bruciare, bramma, bruciare, district, quartiere, muola, dipingere, muola, dipingere, muol, obiettivo, muol, obiettivo, muol, obiettivo, muol, obiettivo, kiesa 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 kom ihåg rekorda kom ihåg Ricorda. Com'ihog. Ricorda. Com'ihog. Ricorda. Lius. Luminosa. Lius. Luminosa. Lius. Luminosa. Mörk. Buio. Mörk. Buio. Mörk. Buio. Mörk. Buio. Glamabot. Dimenticare. Glamabot. Dimenticare. Glamabot. Dimenticare. Glamabot. Dimenticare. drottning, regina, drottning, regina. drottning, regina, ledare, capo, ledare, capo, rettangelo, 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 rettangelo. rettangelo, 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 gräb, tomba, gräb, tomba, gräb, tomba, mål, obiettivo, mål, obiettivo, kyrka, chiesa, chiesa, kom ihåg, ricorda, kom ihåg, ricorda, use, luminosa, use, luminosa, morg, buio, morg, buio, glamabort, dimenticare, glamabort, dimenticare, drottning, regina, drottning, regina, ledare, capo, ledare, capo, rettangelo, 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 gräb, tomba, gräb, tomba, kolkon, tacchino kolkon, tacchino kolkon, tacchino kolkon, tacchino anan un altro anan un altro anan un altro anan un altro mais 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 p.m. promemoria tonung miele tonung miele tonung miele tonung miele blocchiera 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 lega posare lega posare lega posare lega Posare, biga, costruire, biga, costruire, biga, costruire, biga, costruire, sida, lato, sida, lato. sida lato brun marrone brun marrone brun marrone brun marrone qualcun tacchino qualcun tacchino annan un altro annan un altro mais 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 pm promemoria pm promemoria tonong miele tonong miele blocchiera bloccare blocchiera bloccare lega posare lega posare bigga costruire bigga costruire sida lato sida lato brun marrone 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 clar chiaro clar chiaro clar chiaro chiaro natt natte känd famoso känd famoso känd famoso vänster sinistra vänster sinistra vänster sinistra vänster sinistra rakt dritto rakt dritto rakt dritto rakt dritto kontor ufficio kontor ufficio kontor ufficio kontor ufficio Inviare durante durante lontano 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 chiaro chiaro natt notte natt notte känd famoso vänster sinistra rakt dritto rakt dritto kontur ufficio ufficio posta inviare posta inviare under durante under durante bort bort lontano bort lontano lont lontano lontano inarhetan nelle vicinanze inarhetan nelle vicinanze inarhetan nelle vicinanze inarhetan bank banca ronda il giro ronda il giro ronda il giro ronda il giro föreslå suggerire föreslå suggerire föreslå suggerire föreslå suggerire medan mentre medan mentre medan mentre skicka inviare skicka inviare skicka inviare inviare impressionare vi cort cartolina vi cort cartolina vi cort cartolina vi cort cartolina janweg serrovia janweg serrovia janweg serrovia janweg serrovia framra Davanti. Framra. Davanti. Framra. Davanti. Framra. Davanti. Inarhetan. Nelle vicinanze. Inarhetan. Nelle vicinanze. Bank. Banca. Bank. Bank. Ronda. Il giro. Ronda. Il giro. Foreslå. Suggerire. Foreslå. Suggerire. Medan. Mentre. Medan. Mentre. Skicka. Inviare. Skicka. Inviare. Imponera po. Impressionare. Imponera po. Impressionare. Vicort. Cartolina. Vicort. Cartolina. Järnväg. Järnväg. Ferrovia. Järnväg. Ferrovia. Framra. Davanti. Framra. Davanti. Skanna. Sentire. Skanna. Sentire. Skanna. Sentire. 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 Redan. Già. Redan. Già. Redan. Redan. Già. Passera. Passaggio. Passera. Passaggio. Passera. Passaggio. Passaggio. Examen. Esame. Examen. Esame. Examen. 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 Esame. Hord. Difficile. Hord. Difficile. Hord. Difficile. Difficile. Fattig. Povero. Fattig. Fattig. Povero. Fattig. Povero. Finit. Presto. Finit. Presto. Finit. Presto. Finit. Presto. Rutt. itinerario, brut itinerario, brut itinerario, brut itinerario, da' reflat, perchè? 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 Asien. Asia. Asien. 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 Asia. Asien. Asien. Sentire. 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 Redan. Già. Redan. Già. Passera. Passaggio. Passera. Passaggio. Examen. Esame. Examen. Esame. Hård. Difficile. Hård. Difficile. Fattig. Povero. Fattig. Povero. Tidit. Presto. Tidit. Presto. Rutt. Itinerario. Rutt. Itinerario. D'èr fiat. Perchè? D'èr fiat. Perchè? Asien. Asia. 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 Upptèck. Skobrire. Upptèck. Skobrire. Upptèck. Skobrire. Skobrire. Hjärta. Cuore. Järta. Cuore. Järta. Cuore. Järta. Cuore. E. Isola. E. Isola. E. Isola. Indisk. Indiano. Indisk. Indiano. Indisk. Indiano. Indisk. Indiano. Tistourisk. storico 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 post posta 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 post posta snub veloce snub veloce snub veloce snub veloce snell genere snell genere snell genere snell genere luona prestare luona prestare luona prestare luona prestare nua raggiungere nua raggiungere nua raggiungere nua raggiungere upteg scoprire upteg scoprire gierta cuore gierta cuore e isola e isola indisc indiano indisc indiano storico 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 posta post posta posta snub veloce snub veloce snell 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 fon creatures pas snell snell Hö Electronico Ansluta Collegare Ansluta Collegare Ansluta Collegare Genom Attraverso Genom Attraverso Genom Attraverso Genom Attraverso Företag Attività commerciale Företag Attività commerciale Företag Attività commerciale Företag Attività commerciale, cocchi, cucinare, cocchi, cucinare, cocchi, cucinare, cocchi, cucinare. Druk. Beri. Druk. Beri. Druk. Beri. Semester. Vacanza. Semester. Vacanza. Semester. Vacanza. Semester. Vacanza. Betala. Pagare. Betala. Pagare. Betala. Pagare. Vita. Modificare. Vita. Modificare. Vita. Vita. Modificare. Vita. Modificare. Hund. Cane. Hund. Cane. Hund. Cane. Hund. Cane. Electronisch. Electronico. Electronisch. Electronico. Ansluta. Collegare. Ansluta. Collegare. Genom. Attraverso. Genom. Attraverso. Företag. Attività commerciale. Företag. Attività commerciale. Cocchi. Cucinare. Cocchi. Cucinare. Bete. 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 Bete Modificare Hund Cane Miss Lucas Fallire Miss Lucas Fallire Miss Lucas Fallire Miss Lucas Fallire Behöver Bisogno Behöver Bisogno Behöver Bisogno Behöver Bisogno Affare Negozio Affare Negozio Affare Negozio Affare Negozio Rymden Spazio Rymden Spazio Stark Forte Stark Forte Forte Stark Forte Giallo Gull Giallo Longsam Lento Longsam Lento Flygplan Lento Flygplan Aereo Flygplan Aereo Flygplan Flygplan Aereo Utranza To To Near Sa To To mond To Lot They utlansk Lilia Misslyckas Misslyckas Fallire Behöver Bisogno Affär Rymden Stark Forte Gul Giallo Giallo Longsam Lento Longsam Lento Flygplan Aereo Flygplan Aereo Utlansk Straniero Utlansk Straniero Lilia Giglio Lilia Giglio Marknadsfora Mercato Marknadsfora Mercato Marknadsfora Mercato Marknadsfora Mercato RIC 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 VINDER VINDERE SELIA VINDERE SELIA VINDERE SELIA MESTER MAESTRO MESTER MESTER MAESTRO MESTER MAESTRO LÄMNA TIBACA RITORNO LÄMNA TIBACA RITORNO LÄMNA TIBACA RITORNO LEMNA TIBACCA RITORNO EGARE PROTEETARIO EGARE PROTEETARIO EGARE PROTEETARIO EGARE PROTEETARIO YOGA CACCIA YOGA CACCIA YOGA CACCIA CACCIA FONGA CATTURARE FONGA CATTURARE FONGA CATTURARE FONGA CATTURARE ORA ORECCHIO ORA ORECCHIO ORA ORECCHIO PUNK PUNTO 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 RICCO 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 SÈLIA VINDERE SÈLIA SÈLIA PEMESTRA MAESTRO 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 RITORNO RITORNO LÄMNATIBACCA RITORNO Ora Orecchio Ora Orecchio Punto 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 Studia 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 Studio Studio Studia Överlevnad Supervivenza Svanus Coda Svanus Coda Coda Svanus Coda Til samans Insieme Til samans Insieme Til samans Insieme Til samans Insieme Tappar bot Perdere Tappar bot Perdere Tappar bot Perdere Tappar bot Perdere Säcker Sicuro Säcker Sicuro Säcker Säcker Sicuro Dyr costoso dyr costoso dyr costoso dyr costoso falv metà falv metà falv metà falv metà comunicare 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 flytta mossa flytta mossa flytta Mossa Flytta Mossa Studia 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 Överlevnad Supervivenza Överlevnad Supervivenza Svans Koda Svans Koda Tillsammans Insieme Tappar bort Perdere Tappar bort Perdere Söker Sicuro Söker Sicuro Dyr Costoso Dyr Costoso Halv Metà Halv Metà Comunicera Comunicare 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 Flytta Mossa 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 Flytta Mossa Fråga Domanda Fråga Fråga Domanda Fråga Domanda Fråga Domanda Fråga Debole Debole Billig A buon mercato Billig A buon mercato Billig A buon mercato A buon mercato Spora Salvare Salvare Spora Salvare Spora Spora Salvare Salvare Cal Freddo Cal Freddo Cal Freddo Freddo Iquaj Stasera Iquaj Stasera Iquaj Stasera Iquaj Stasera Himmel Cielo Himmel Cielo Himmel Cielo Himmel Cielo Pengar I soldi Pengar I soldi Pengar I soldi Pengar I soldi Varca Sembrare Varca Sembrare Varca Varca Sembrare Unge Ragazzo Unge Ragazzo Unge Ragazzo Unge Ragazzo Fråga Domanda fråga Domanda Svog Debole Svog Debole Billig A buon mercato Billig A buon mercato Spora Salvare Spora Salvare Cal Freddo Cal Freddo I kväll Stasera I kväll Stasera Himmel Cielo Himmel Cielo Pengar Spora I soldi Pengar I soldi Evil Verca Varka S& right Varka Fa Sedan Fa Sedan Fa Ben Ganda Ben Ganda Ben Ganda Ganda Uppsättning Impostation Uppsättning Impostado Uppsättning Impostado Uppsättning Impostado Seta Mettere Seta Mettere Seta Mettere Seta Mettere Barra appena bara appena bara appena bara appena truc spingere truc spingere truc spingere truc spingere telescop Telescopio. Ner. Giù. Ner. Giù. Ner. Giù. Ner. Giù. Leksog. Giocattolo. Leksog. Giocattolo. Leksog. Giocattolo. Giocattolo. Ljod. Terra. Ljod. Terra. Ljod. Terra Jod Terra Sedan Fa Sedan Fa Ben Gamba Ben Gamba Uppsättning Impostato Uppsättning Impostato Seta Mettere Seta Mettere Bara Appena Bara Appena Truc Spingere Truc Spingere Telescope Telescopio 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 Ner Giù Ner Giù Leksak Giocattolo Leksak Giocattolo Jod Terra Ljord Terra Ringa Squillare Ringa Squillare Ringa Squillare Ringa Squillare Blu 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 Flitta Galleggiante flitta. Galleggiante flitta. Galleggiante. Utanför. All' di fuori. Utanför. All' di fuori. Utanför. All' di fuori. Utanför. al di fuori Rymd Faria Space Shuttle Rymd Faria Space Shuttle Rymd Faria Space Shuttle Rymd Faria Space Shuttle Constig Strano Constig Strano Constig Strano Constig Strano Mioch Morbido Mioch Morbido Mioch Morbido Mioch Morbido Molen Nube Molen Nube Moln Nube Moln Nube Skada Danno Skada Danno Skada Danno Skada Danno Hemsida Sito web Hemsida Sito web Hemsida Sito web Hemsida Sito web Ringa Squillare Ringa Squillare Blu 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 Flyta Galleggiante Flyta Galleggiante Utanför All di All di fuori Utanför All di fuori Rymd Färja Space Shuttle Rymd Färja Space Shuttle Const Konstig Strano Konstig Strano Mjuk Mjuk Morbido Mjuk Nube Scada Scada Danno Scada Danno Hemsida Sito web Hemsida Sito web Prusant Percento Prusant Percento Prusant Prusant Percento Vite Bianca Vite Bianca Vite Bianca Vite bianca hoppa saltare hoppa saltare hoppa saltare egan proprio egan proprio egan proprio egan proprio speciale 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 särskild speciale också hanke också hanke också hanke också hanke cirkel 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 Nascondere. Nascondere. Roccia. Rocce. Percento. Bianca. Hoppa. Saltare. Proprio. Särskild. Särskild. Speciale. Ocso. Hanke. Ocso. Hanke. Cirkel. Cerchio. Cirkel. Cerchio. Tecnod seria. Cartone animato. Tecnod seria. Cartone animato. Dolly. Nascondere. Dolly. Nascondere. Steon. Roccia. Steon. Roccia. Sax. Forbici. Sax. Forbici. Sax. Forbici. Sax. Cerca. Cercare. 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 elemosinare significare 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 Pass Passeporto Pass Passeporto Pass Passeporto Pass Passeporto Ensam Solitario Ensam Solitario Ensam Solitario Ensam Solitario Feber Febbre Feber Febbre Feber Febbre Febbre Medicin Medicina Medicin Medicina Medicin Medicina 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 Styrelse Tavola Styrelse Tavola Styrelse Tavola. Sturza. Tavola. Rinnanda. Kekola. Rinnanda. Kekola. Rinnanda. Kekola. Sax. Forbici. Sax. Forbici. Cerca. Cercare. Cerca. Cercare. Beer. Elemosinare. Beer. Elemosinare. Bittleda. Significare. Bittleda. Significare. Pass. Pass. Passporto. Pass. Passporto. Ensam. Solitario. Ensam. Solitario. Feber. Febbre. Feber. Febbre. Medicin. Medicina. Medicin. Medicina. Styrelse. Tavola. Styrelse. Tavola. Rinnande. Kekola. Rinnande. Kekola. Hända. Accadere. Hända. Accadere. Hända. Hända. Accadere. Hända. Accadere. Dict. Poesia. Dict. Poesia. Dict. Poesia. Dict. Rulig. Divestente. Rulig. Divestente. Divestente. Favorit. Preferito. Favorit. Preferito. Favorit. Preferito. Favorit. Preferito. Character. Personaggio. Character. Personaggio. Character. Personaggio. Character. Personaggio. Frisure. taglio di capelli fresir taglio di capelli fresir taglio di capelli fresir taglio di capelli marcior marcatore marcior marcatore marcior marcatore marcior Rallegrare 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 Händelse Evento Scocca Scuotere Scocca Scuotere Scocca Scuotere Scocca Scuotere Hända Accadere Hända Accadere Dict Poesia Dict Poesia Ralleg Divertente Ralleg Divertente Favorit Preferito Favorit Preferito Character Character Personaggio Character Personaggio Frisur Taglio di capelli Frisur Taglio di capelli Marsher Marker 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 Heia Po Rallegrare Heia Po Rallegrare Händelse Evento Händelse Evento Längs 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 Lungo Längs Lungo Längs Lungo Wiktig Wiktig Importante Wiktig Importante Wiktig Importante Wiktig Importante senza obbedire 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 rapporto rapporto rapportera rapporto rapporto sicurezza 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 elettrico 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 astuccio fall astuccio fall astuccio fall astuccio fru moglie fru moglie längs lungo wichtig importante importante utan senza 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 lida obbedire lida obbedire rapportera rapporto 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 att e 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 elektrische, elettrico, horn, angolo, horn, angolo, fal, astuccio, fal, astuccio, factum, fatto, factum, fatto, factum, fatto, factum, fatto, sömnig, assonnato, sömnig, assonnato, sömnig, assonnato, väg, strada, väg, strada, väg, strada, väg, strada, trafik, trafico, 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 traffico forare autista forare autista forare autista forare autista fordon veicolo fordon veicolo fordon veicolo fordon veicolo for pochi for pochi for pochi pochi sleppa far cadere sleppa far cadere sleppa far cadere sleppa far cadere rök fumo rök fumo rök fumo rök fumo ho kvar conservare ho kvar conservare ho kvar conservare ho kvar conservare FACTUM FATTO FACTUM FATTO SÂNNIG ASSONNATO SÂNNIG ASSONNATO VÈG STRADA VÈG STRADA TRAFIC TRAFICO TRAFIC TRAFICO FORARE AUTISTA FORARE AUTISTA FORDON VEHICOLO FORDON VEHICOLO FÅ POCHI FÅ POCHI SLÄPPO FAR CADERE SLÄPPA FAR CADERE RÖK FUMO RÖK FUMO CONSERVARE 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 HELLA HELLA TOTALE HELLA TOTALE HELLA TOTALE VERKLIG VERO VERKLIG VERO VERKLIG VERO VERKLIG VERO TANDLECARE DENTISTA TRAD ALBERO TRAD ALBERO TRAD ALBERO TRAD ALBERO AFISCHE MANIFESTO AFISCHE MANIFESTO AFISCHE MANIFESTO AFISCHE MANIFESTO MATERIA IMPORTA MATERIA IMPORTA MATERIA IMPORTA MATERIA IMPORTA ORA SENTIRE ORA SENTIRE ORA SENTIRE ORA Sentire. Consigliare. Fronvarande. Assente. Frånvarande. Assente. Om. Dolorante. Om. Dolorante. Om. Dolorante. Hela. Totale. Hela. Totale. Verklig. Vero. Verklig. Vero. Tandlekare. Dentista. Tandlekare. Dentista. Träd. Albero. Träd. Albero. Affisch. Manifesto. Affisch. Manifesto. Materia. Importa. Materia. Importa. Hora. Sentire. Hora. Sentire. Hierod. Consigliare. Consigliare. Gerod. Consigliare. Frånvarande. Assente. Frånvarande. Assente. Om. Dolorante. Om. Dolorante. Cont skinny. �p. Absoarie. Adem. Adem. Hai. I. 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 You. I. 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 Grazie a tutti.